insita tutta la sua sensibilità, signore e signori, alla voce, alla chitarra, alle percussioni, nipote di Rino Alessandro. Alessandro, io ti chiedo, ma cosa sai di Crotone, di questa città che porti nel sangue? In realtà io non so tantissimo, a me dispiace anche, però insomma so che sono legato effettivamente perché qui ci sono nati i miei nonni e Rino. Anna no, Anna è nata a Dolo, forse non tutti lo sanno, mia madre è nata nel Veneto, però ovviamente ogni volta che mi dice qualcuno io sono calabrese, faccio guarda, anch'io ho le origini, mi sento di qua anch'io comunque. Siamo partiti da qua e questa è una cosa fondamentale da ricordare, siamo partiti da qua, tutto è nato da qua. Se Rino è diciamo, c'è stato, è esistito, esiste tuttora, è perché è partito da questa terra ed è importantissimo. A proposito, cantare in questa terra, che valenza ha questa sera? Nella città di Rino Gaetano, dove c'è quel cielo sempre più blu, ma anche quel mare delle sue canzoni. Dopo un po' di tempo, tornare qui è una grande emozione, perché comunque è una riscoperta e anche riaffacciarsi a qualcosa di nuovo, no? Perché infatti, ecco, quest'opera è stata fatta nuova, quindi ci dà modo di riscoprire anche una Crotone diversa, con un'altra luce, con altre geometrie, con altre magari ombre, no? Con un volto nuovo di Rino Gaetano, di tuo zio, questi occhi della pace, ma anche queste strisce rosse che ha voluto disegnare Iorit, ovvero l'uguaglianza. L'uguaglianza ci deve essere dappertutto, anche Rino l'ha sempre cantata e portata avanti nei suoi brani, non voleva che gli ultimi venissero in qualche modo messi da parte, trattati male. Lui era per il bene del popolo, come ho sempre detto, mi sta a cuore questa cosa e l'uguaglianza è una cosa che penso debba stare un po' nel cuore di tutti. Per concludere ti chiedo, qual è la canzone preferita di Rino Gaetano? Solitario nel vecchio castello, consumando la triste vigilia,
inedito annaffia l'antico rampollo. La vecchia salta con l'asta da suonare. Come testo preferisco TTTT, la seconda parte in particolare. Per concludere, i brani che loro TTTT. No, possiamo sentire un attimo Ma il cielo è sempre più blu. Chi vive in baracca, chi suda il salario, chi ama l'amore e sogni di gloria, chi ruba pensioni, chi ha scarsa memoria, chi mangia una volta, chi tira il bersaglio, chi vuole l'aumento, chi gioca a Sanremo, chi porta gli occhiali, chi va sotto un treno, chi ama la zia, chi va a Porta Pia, chi trova scontato, come ha trovato, na-na-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Ma il cielo è sempre più blu. Il cielo è sempre più blu. Con Rino Gaetano, sorelle, quale ricordo le conserva di Rino Gaetano? E Rino era molto solare, allegro, quando veniva ci raccontava delle cose, per esempio si domandava sempre: che dici, come mi vesto oggi, fa freddo, fa caldo? E io gli dicevo: vai sul balcone, vedi com'è l'aria, così hai ragione, cugì. Sì, ma tanti fattarelli così. Qual è la sua canzone preferita di Rino Gaetano? Tutte, però ce n'è una che praticamente, anche se non è commovente, però mi fa commuovere. Le beatitudini. Con Alessandro cosa vi siete detti? Poco, perché poi doveva fare delle cose, ma tanto poi io ci sono sempre stata a casa loro. Mo sono 2 anni che non ci vado, perché purtroppo la pandemia ci ha tagliato le gambe a tutti. Da quando non ci sei più, da quando la pasta scotta non la mangio più, ai Maria che mi manca sei tu. La mattina mi alzo tardi e torno finché mi va, e il caffè me lo portano a letto due blondi tutù, ai Maria che mi manca sei tu. Qualcosa